... Bravo Gigi, bravo Gigi! Bravo Gigi, bravo Gigi, bravo Gigi, bravo Gigi! Sì, infatti è quello il bello perché è il circuito chiuso, anche abbastanza giusto perché ha fatto una fatica della Madonna e adesso attendiamo l'ultima gara! Guardi, non c'è il giocatore! Per il territorio nostro lino voto!